Un ragazzo gay si stava prendendo comodamente il sole in spiaggia al mare. Accanto a lui c'era il suo cane Bobby e mentre che si prendeva il sole parlava col suo cane Bobby, Bobby stai calmo, Bobby fermati, stai calmo Bobby. Mentre che stava parlando col suo cane passa il bagnino, allora il gay si accorge del bagnino e lo chiama. Bagnino, bagnino, bagnino. Il bagnino sì. Il bagnino può venire qua un attimo. Il bagnino si avvicina, mi dica. Eh bagnino, volevo sapere cosa c'è qua, cosa c'è? Qua? Sì, sì, cosa c'è qua? Sabbia. Hai visto Bobby? C'è la sabbia lì, c'è la sabbia. E qui, qui cosa c'è sotto la sabbia? Sotto la sabbia? Sì, sì, sotto la sabbia. Sabbia. Hai visto Bobby? C'è sempre sabbia, hai visto? E qui, qui, cosa c'è qui? E qui, qui sabbia pure c'è. Ah, hai visto Bobby? Lì c'è pure sabbia. E sotto la sabbia, sotto la sabbia cosa c'è? Sabbia. Sabbia, sabbia. E sotto la sabbia ancora? Allora il bagnino si stanca. C'è un cazzo. Ah, Bobby, scava, Bobby, scava. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Grazie a tutti.